Musica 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 Battene a casa Musica Maledetto ragazzino Musica Musica Come diavolo ci siamo messi in questa storia Non dovete più preoccuparmi, sono andato là e li ho disarmati Davvero? Avanti ragazzi Signori, non tollero alcun disordine Siamo venuti a disarmarvi, mani in alto Ciamare Fermi Non sollevi Mansi Non sollevi I Non sollevi Siamo Biet No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Non sparate, non sono armato, vi prego, non mi sparate, non sono armato. La guerra è cominciata, ho combattuto, scappi. Lavori. Noi! Dammi una pistola, per Dio! Dammela, Bion! La finestra! Sei fottuto, brutto figlio di puttana! Io sono qui, che aspetti? Morgan, sta calmo, sta calmo.